Ciao a tutti e benvenuti su Audiofilando. Io sono Maurizio e lo scopo mio e quello del canale è quello di darvi alcuni accorgimenti per godere al meglio della vostra musica preferita. Abbiamo visto da poco in una puntata dedicata quale sia la composizione del nostro impianto home theater e oggi voglio in particolare presentarvi quelli che rappresentano i canali frontali e i posteriori, vale a dire le Sonus Faber Sonetto 2 e le Sonetto 1 che sono qua a fianco a me. Non vi presenterò però questi diffusori come componenti di un impianto audio-video, quanto piuttosto in quello che è, secondo me, il loro ruolo principale, vale a dire come diffusori da stand in un impianto stereo a due canali. La linea Sonetto della Sonus Faber è stata presentata nel 2018 ed è andata a sostituire sia come fascia di prezzo che come composizione della linea la linea Venere. Insieme all'ammodernamento del catalogo e all'uscita di produzione di alcuni altri modelli, la linea Sonetto rappresenta al momento l'entry level della casa di Alcugnano. Anche se definire questi diffusori entry level in senso stretto non è proprio corretto. A differenza della linea Venere che sono andata a sostituire, che era prodotta quasi interamente in Cina perché il modello S era prodotto in Italia, questa nuova linea di diffusori è realizzata completamente in Italia, non solo il progetto. La linea Sonetto, oltre che dai due modelli da scaffale, da stand, che sono la 1 e la 2 che vedremo oggi, è composta anche da tre modelli da floor standing, quindi le Sonetto 3, le 5 e le 8. Da due canali centrali, il Sonetto Center 1 che è quella che abbiamo noi e il Center 2 che invece è più grande, più importante. Per finire vi è un ultimo modello che è quello che spero andremo ad acquistare per completare il nostro sistema 7.1.2 con i diffusori da parete e da soffitto, vale a dire le Sonetto Wall. A differenza di quello che faccio di solito non partirò con l'unboxing, un po' per pigrizia, un po' perché sembrerebbe strano visto che sono qui montate da diverso tempo. A tal proposito vi voglio ricordare quanto sia importante conservare l'imballo originale soprattutto per i componenti Hi-Fi. I motivi per cui dovreste conservarlo sono sostanzialmente due. Il primo è che doveste avere problemi, tocchiamo ferro, ma doveste avere problemi e aver bisogno della garanzia, rappresenta il metodo più sicuro per inviare il componente. In secondo luogo, in ottica di rivenderle come oggetti usati un giorno, il fatto di poterle vendere e presentare nel loro imballo originale rappresenterà sempre un buon biglietto da visita. Diamo ora uno sguardo più da vicino a questi diffusori. Eccole qui, Sonetto 1 e Sonetto 2 pronte per essere analizzate più da vicino, ma prima di iniziare, visto che abbiamo saltato la parte relativa all'unboxing, vi volevo far vedere cosa c'è all'interno della confezione. Ovviamente il libretto di istruzioni in cui spiegano le informazioni principali in diverse lingue, tra cui l'italiano ovviamente, ci mancherebbe ancora, il disimballo, le operazioni per il disimballo, quindi anche se non ve l'ho fatto vedere io troverete tutto qua dentro, sia per i modelli da pavimento che ovviamente per i modelli da scaffale. Il pannetto su cui le appoggiate è un panno morbido bianco in cui sono avvolte, eccolo qui. È molto morbido e consente di non rovinare le delicate laccature dei diffusori, delle finiture dei diffusori. Torniamo a noi. La copertura fonotrasparente per i due diffusori è magnetica, quindi notate la trama a nido d'ape sul posteriore. Dicevo, è magnetica e quindi consente di non avere i fori sulla superficie per il suo fissaggio. Guardate che belle che sono, io la lascio tendenzialmente durante l'utilizzo normale della copertura fonotrasparente, ma oggettivamente è un delitto perché sono talmente belle senza questa copertura che è veramente un peccato coprirle. Non lasciatevi trarre in inganno dalle dimensioni di massima che trovate nella scheda tecnica. L'impatto visivo di questi due diffusori affiancati della Sonetto 2 e della Sonetto 1 è molto differente. La Sonetto 2 risulta molto più imponente alla vista. Stesso tweeter, woofer diverso. Andremo poi dopo ad analizzare le differenze e le caratteristiche tecniche di questi due woofer e tweeter. La finitura è completamente laccata tranne, adesso spero di farvela vedere senza fare danni, la parte superiore che è in vera pelle con il logo Sonus Faber in bella vista. Bellissima, è un tocco di classe veramente importante.
Andiamo a dare uno sguardo più da vicino al retro della Sonetto 1 in questo caso, la Sonetto 2 è assolutamente paragonabile. Abbiamo la predisposizione per la connessione B-Wiring, praticamente tutte le Sonus Faber hanno questa predisposizione. I ponticelli da inserire nel caso in cui optassimo per una connessione più tradizionale, vale a dire quella con una sola coppia di fili per il rosso e per il nero, i ponticelli sono inclusi nella confezione e sono montati, anche perché io nel caso specifico utilizzo questa connessione per il sistema 5.1. I connettori permettono la connessione di terminazioni a banana, forcella o cavo spellato. Viene indicata l'impedenza caratteristica di questi diffusori, che è 4 ohm, e viene indicato anche in bella vista il seriale del diffusore, è uno dei primi, 177 nel mio caso. Da notare sul fronte, queste sono le Sonetto 2, oltre alla targhetta Sonus Faber molto bella, abbiamo lo scarico del bus reflex. Questi diffusori hanno il bus reflex infatti posizionato nella parte inferiore, che scarica sul fronte tramite questa apertura. Vediamo ora alcune caratteristiche tecniche delle Sonetto 1 e delle Sonetto 2. Entrambe, come abbiamo visto, sono diffusori a due vie, con impedenza nominale di 4 ohm. Il tweeter per entrambe è un modello a cupola da 29 mm in seta. Questo tweeter ovviamente è un design proprietario Sonus Faber e ha la particolarità, così come tutti gli altri modelli attualmente in produzione di Sonus Faber, di avere una tecnologia integrata denominata DAD, Damped Apex Dome, che è nient'altro che questo elemento metallico che va a toccare, a insistere sulla parte più sporgente della cupola. La sua funzione è quella di correggere la risposta di questo tweeter alle altissime frequenze. Vi lascio qui sopra un link in cui il mio amico Gianluca Bocci descrive la funzione più nel dettaglio di questo DAD e parlando delle bellissime Minima Amator 2. Anche il midwoofer è ovviamente un progetto proprietario Sonus Faber e qui sulle Sonetto 1 abbiamo un woofer da 150 mm, un cono da 150 mm che diventa da 165 per le Sonetto 2. La diversa dimensione del midwoofer si riflette ovviamente sulla minima frequenza riproducibile che passa da 45 a 42 Hz. Inoltre determina una variazione nella frequenza di taglio del crossover tra le due vie, che passa da 2500 a 2650 Hz. La sensibilità per entrambi i diffusori è di 87 dB, quindi non elevatissima, e fa presumere, assieme al fatto di essere diffusori con impedenza nominale 4 ohm, che occorrerà una buona amplificazione, robusta per strigliarle a dovere. Veniamo infine al peso di questi diffusori, che sono 5,5 kg senza stand per la Sonetto 1 e di 6,8 kg per le Sonetto 2, che sono più importanti, più imponenti come avete visto. Entrambi i diffusori, come abbiamo visto, hanno il reflex posizionato sulla parte inferiore. Questo permette una migliore risposta del diffusore dal punto di vista della risposta in frequenza e della dinamica nel momento in cui li dovessimo avvicinare alla parete posteriore, quindi non potessimo rispettare la regola di tenerle distanziate dalla parete di fondo. Attenzione però, il fatto di avere reflex sul fondo o anche per i diffusori che hanno reflex frontale non significa che sono a posto, li posso piazzare dove voglio. Il corretto posizionamento dei diffusori, a prescindere dalla posizione del foro del bus reflex, deve essere sempre curata per garantire una corretta ricostruzione della scena hi-fi. Per quanto riguarda il loro utilizzo all'interno dell'impianto home theater, vi ho già anticipato qualcosa. Conto di farvi anche sentire qualcosa in un prossimo futuro, magari nel momento in cui avrò completato l'impianto con i diffusori laterali e soprattutto quelli da soffitto per il Dolby Atmos. Si tratta di due diffusori, sia le Sonetto 1 con i suoi più di 1800 euro di costo di listino che le Sonetto 2 che superano addirittura le 2004, parlo di prezzo di listino. Si tratta di due diffusori molto importanti che rappresentano una soluzione molto più che valida in un impianto stereo tradizionale a due canali, come vi dicevo prima. Quindi per una corretta valutazione della loro resa sonora, che alla fine è quello che ci interessa di più a parte la bellissima estetica, ho intenzione in programma di farvi una sorpresa, collegarle al mio impianto principale al posto dell'Olimpica e di farle suonare lì.
Eccomi qui per la consueta opinione sull'estetica del prodotto. Lo sapete, la mia passione, la nostra passione per il mondo Sonus Faber, e oggi parliamo proprio della Sonetto. Partiamo dal fronte. Sul fronte è presente il suo pannello fonotrasparente che vi ha già ben illustrato Maurizio, con la sua struttura sul retro a nido d'ape molto bello. I coni sono talmente belli che è quasi un peccato tenerli con il pannello davanti. Molto bella la soluzione con le calamite, lo sapete già, è una soluzione che prediligo sui diffusori perché lasciano praticamente il diffusore completamente finito anche quando il pannello è stato tolto. Molto bello il tweeter, a parte le sue caratteristiche sulla riproduzione del suono di cui vi ha già parlato Maurizio, però anche esteticamente è veramente bello da vedere. I dettagli di Sonus Faber sono sempre molto curati e sono veramente fantastici, a partire ad esempio dal logo impresso direttamente sulla pelle, per finire con le cuciture della pelle stessa, e poi ovviamente anche la targa sul fronte del diffusore. Le Sonetto godono della bellissima forma caratteristica dei diffusori Sonus Faber, vale a dire la forma a liuto che li contraddistingue. Galeotta fu la forma a liuto perché è stata quella che mi ha fatto proprio innamorare dei diffusori Sonus Faber quando li ho visti per la prima volta dal vivo. Successivamente ho scoperto che questa forma a liuto non è solo bella esteticamente, ma è anche utile perché permette al cabinet di non avere delle superfici parallele al suo interno, quindi aiuta in questo senso a controllare meglio anche le risonanze all'interno proprio del cabinet. Sonus Faber ci propone 4 diverse finiture per la linea Sonetto. Abbiamo la Sonetto bianca laccata, nera laccata che è quella che possediamo noi, e poi abbiamo la finitura legno e la nuovissima finitura Venghè. Queste due finiture mi piacciono tantissimo, sono veramente di classe. Noi le abbiamo scelte nere e ve l'avevo già spiegato perché per noi sono i diffusori del nostro impianto home theater, e quindi sono poste sul retro dei diffusori che servono a noi per ascoltare normalmente la musica. Abbiamo scelto il nero quindi per mimetizzarle e lasciare come protagoniste della nostra sala audio le nostre Olimpica 3. Mi dispiace dire mimetizzare su questo tipo di diffusori perché è un termine improprio che non si dovrebbe usare, perché questi non sono diffusori da mimetizzare, ma anzi sono diffusori da mettere ben in evidenza. 2 parole sullo stand. Se un diffusore ha uno stand progettato e pensato dalla casa madre appositamente per lui, io scelgo quello. Questo semplicemente per 2 motivi. Il primo perché a livello di estetica e di design è sicuramente quello più idoneo al diffusore stesso. Il secondo è che se lo stand è studiato appositamente per quel diffusore, avrà nella piastra superiore d'appoggio sicuramente un metodo di ancoraggio tra il diffusore e lo stand perfetto e preciso. Infatti in questo caso abbiamo sulla piastra superiore 2 fori che ritroviamo anche alla base del diffusore, che permettono appunto l'inserimento di 2 viti per ancorare il diffusore allo stand. Inoltre, altro dettaglio che vi faccio vedere in questa foto, la piastra superiore è foderata da un panno, un ulteriore dettaglio casa Sonus Faber per far sì che il diffusore appoggi in maniera soft sullo stand stesso. Abbiamo visto in altri video altre tipologie di stand di altre case produttrici che per aumentare la stabilità dello stand utilizzavano 3 o più montanti. Sonus Faber utilizza un montante unico, però per aumentare la sua stabilità e la sua capacità di carico inserisce queste scanalature nell'alluminio in modo tale da irrigidire ulteriormente la struttura. Altro dettaglio molto bello: sul retro del montante c'è una scanalatura che permette il passaggio del cavo nascosto per farlo passare poi sotto la piastra per correre verso l'amplificatore. Anche qui un dettaglio molto elegante che permette di non pregiudicare l'estetica finale dello stand. Sulla piastra inferiore dello stand ovviamente targa Sonus Faber, gli stand appoggiano a terra tramite le punte e le sottopunte. Basta, io la chiudo qui.
però devo dire che io queste Sonetto 1 me le immagino in un bellissimo salotto, eleganti come sono sui loro stand, mentre degli amici sorseggiano un aperitivo oppure per un cognac dopo cena. Insomma, sono veramente belle e da mostrare. Però Maurizio, dovresti un po' applicarti, perché secondo me va bene farle sentire con il nostro impianto, e tra l'altro io sono molto curiosa di sentirle suonare con il nostro impianto, però mi piacerebbe vederle suonare anche con un amplificatore, magari un qualcosa di nero, di un po' più compatto rispetto al nostro setup, qualcosa che può stare tranquillamente in una libreria in un soggiorno. Dai, su, applicati che ce la puoi fare. Ok Elena, ho capito cosa intendi. Vediamo se riesco a procurarmi un bel all-in-one in cui l'unica cosa da fare è schiacciare un bottone e fare play sul telefono o sull'iPad. Sì, ma occhio, non prenderò un giocattolino, perché queste casse meritano un'amplificazione coi fiocchi. Voi cosa ne dite? Ci riuscirò? Vedremo. Bene, per ora non mi resta che augurarvi buoni ascolti e ciao!